Secondo derby casalingo consecutivo per le padrone di casa, entrambe le compagini hanno ottenuto i primi tre punti nel turno precedente. Adesso serve dare continuità di risultati ad un torneo equilibrato. Amici di Puglia 5, Gianluca Valente e Vidal, benvenuto dal Palapecini per seguire insieme il match tra Soccer Altamura e Virtus Cup San Michele. Viene chiuso da Corriero, perde palla a tre quarti campo, poi il tentativo di prima intenzione da parte di Piccino sopra la traversa, arriva il primo applauso da parte del pubblico di casa. Lotta adesso con Difonso Lameglio, il capitano da Altamura che si invola centralmente, scarico per la luce, apertura per Valenzano che mette il pallone a fondo campo. Prova a ripartire la Virtus, con Barile che vince il contrasto, apertura per Pugliese, tiene questo pallone Pugliese, palla in mezzo, deviazione determinata. Laminante di Difonso in calcio d'angolo, sale il baricentro ma si presse il fianco alle ripartenze, Barile, palla in mezzo per Pugliese, palo, gol! Virtus Cup San Michele in vantaggio con il suo capitano Isabel Pugliese. La rete numero, attenzione, seguiamo Valenzano il tiro, respinto in due tempi da Antonacci che abbandona l'area di rigore. Colossimo perde palla, Mazzilli arriva sul pallone, palla in fallo laterale, che recupera palla con Fadiguso. Apertura per Corriero, Corriero, palla in mezzo, Fadiguso sulla linea, Lorusso 2 contro 2, Fadiguso scende, centra in pieno per la Difonso che tiene in campo anche il pallone. 3 contro 2, ultamura adesso, Difonso, Difonso, palla in mezzo, ottima l'uscita bassa di Antonacci. Corriero, Fadiguso ancora, bella palla per Porcelli! Si divora letteralmente il raddoppio, Simona Porcelli. Lorusso scambia proprio con Difonso, in mezzo per Valenzano, si gira Valenzano, calcio di rigore, calcio di rigore per la Socca e l'Altamura. Parte Mazzilli! Anna Maria Mazzilli, 1 a 1, Socca e l'Altamura. Mazzilli in avanti per Difonso, Difonso, palla in mezzo per Piccino, che strozza il tiro, palla a fondo campo, che occasione per la Socca e l'Altamura. Pugliese, Fadiguso anticipato da Difonso, determinante Pugliese nella chiusura, adesso 3 contro 1, Virtus, Pugliese dalla distanza. Mazzilli, si gira in un fazzoletto, grande parata da parte di Antonacci. C'è spazio per Barile, si invola Barile, ha spazio Barile, Barile, Barile! Determinante l'uscita di Grimaldi! Pugliese, Barile, limite dell'area di rigore, scambettata, anzi no, 2 contro 1, riparte Difonso, Valenzano, Valenzano, Difonso fuori! Che settivorato Maria Difonso, incredibile! Apertura per la luce, c'è spazio, palla in mezzo, allontanata, poi c'è Fallo in attacco, Colossimo si propone, ancora Fadiguso, Fadiguso il tiro in diagonale! Deviazione di Grimaldi in fallo laterale, Fadiguso mette giù il pallone, non al meglio, vince il contrasto, Fadiguso! Determinante, ancora una volta la deviazione, Colossimo anticipa lo russo, difende il pallone Colossimo, apertura per Sacchetti che ha spazio, puntata di Sacchetti, respinto, ancora Sacchetti, palo! Lo russo, Difonso, tornato in campo ma subito ha perso palla in favore di Fadiguso dalla distanza, Fadiguso! Roberta Fadiguso, diagonale chirurgico per il 2-1, Virtus Cup San Michele! In mezzo per Piccino, anticipata da Pulisano, ora arriva Piccino, il tiro, palo interno clamoroso! Palo interno clamoroso di Piccino! Pressione di Difonso, recupera la palla di Difonso, palla per Valenzano che c'entra in pieno Difonso, incredibile! Sbaglia tutto Difonso e la Virtus Cup San Michele vince il derby superando al pala Piccini la Soccer Altamura per due reti ad una!